Immagina questa scena. È agosto. Fa caldo, il traffico è diminuito e la città è più silenziosa. Le persone sono in spiaggia oppure in montagna, qualcuno è in viaggio all'estero e qualcuno si gode le ferie a casa. E tu, come creatore di contenuti, hai davanti un bivio. Puoi 1. Continuare a pubblicare o 2. Mettere tutto in pausa fino a settembre. Lo so che la tentazione di staccare del tutto è forte, perché magari pensi, sono tutti in vacanza, chi vuoi che guardi o ascolti i miei contenuti? Oppure, meglio risparmiare le energie così a settembre torno carico. Il problema è che non funziona così, perché il tuo pubblico non vive in un calendario scolastico. La loro vita non va in stand-by. Sì, certo, ad agosto alcune persone sono in vacanza, ma altre lavorano, altre si annoiano, altre cercano proprio quel momento di intrattenimento e ispirazione, mentre magari aspettano il treno, fanno un viaggio in macchina o si rilassano la sera sul balcone. E se tu in quel momento non ci sei, qualcun altro ci sarà. E la loro voce potrebbe diventare quella che riempie il vuoto che tu hai lasciato. Il punto non è fare a tutti i costi o non riposarsi mai. Io sono il primo a dirti che la pausa è fondamentale, te ne ho parlato già in tanti miei video, ma c'è una differenza enorme tra prendersi una pausa e sparire del tutto. Perché quando tu smetti di pubblicare per settimane, il legame con il tuo pubblico si affievolisce un po'. Non è cattiveria da parte loro, è semplicemente come funziona la mente umana. Ciò che non vediamo piano piano scivola via dalla nostra attenzione. E poi c'è un altro aspetto importante, la costanza. Chi ti segue si abitua a vederti o sentirti in certi momenti della settimana. È una specie di appuntamento, anche se non è scritto da nessuna parte. Quindi quando salti quegli appuntamenti, inconsciamente insegni alle persone che non devono aspettarti. E quando torni, devi ricostruire tutto da capo, il ritmo, la fiducia e l'abitudine. Ti faccio un esempio personale. Qualche anno fa, un bel po' di anni fa in realtà, proprio ad agosto ero indeciso se fermarmi o meno. Alla fine ho pubblicato un episodio molto breve, registrato quasi di nascosto con un audio veramente non perfetto e senza un montaggio elaborato. Era solo un pensiero personale, posso definirlo così, una sorta di riflessione che mi era venuta in viaggio. Quell'episodio ha fatto più ascolti di tanti altri contenuti che erano preparati e che erano per me più importanti che avevo pubblicato durante l'anno. Perché? Perché c'era silenzio attorno. E in quel silenzio la mia voce è arrivata chiara e diretta. Non era perfetta, ma era presente. Ecco perché ad agosto non ti dico di fare più del solito, ti dico di esserci, anche in maniera più leggera, più spontanea, meno prodotta. Magari un video girato con il telefono, senza luci professionali, ma con il calore del momento. Un episodio di un podcast registrato dal balcone, magari con il rumore del mare in sottofondo, oppure ancora un dietro le quinte della tua vacanza con una riflessione legata a quello che vedi. Sai cosa succede quando pubblichi così? Mostri il tuo lato umano, mostri che dietro i tuoi contenuti non c'è solo la parte lucidata e perfetta, ma anche la vita reale. E questo paradossalmente ti avvicina molto di più al tuo pubblico rispetto a quanto farebbe un contenuto tecnicamente impeccabile. Ad agosto, quindi, mentre gli altri rallentano, tu hai un vantaggio: meno rumore attorno. Nei social, nei feed, nei suggerimenti c'è meno competizione, quindi se pubblichi hai probabilità di essere visto o ascoltato maggiormente. E anche se i numeri non saranno quelli di altri periodi dell'anno, lo sappiamo, la qualità dell'attenzione sarà altissima. Perché chi ti segue ad agosto lo fa per scelta. Non perché l'algoritmo gliel'ha piazzato davanti, ma perché ha deciso di passare un pezzo del suo tempo con te. Quindi, il mio consiglio è non sparire. Prenditi il tuo tempo, certo, ovviamente, rallenta se vuoi, ci mancherebbe, ma lascia sempre un filo teso tra te e il tuo pubblico. Anche solo un contenuto alla settimana, anche solo un messaggio breve. Quel filo è la connessione che fa sì che a settembre non dovrai ricominciare da zero. Perché quando tornerai, loro non dovranno ricordarsi chi sei, perché non avranno mai smesso di averti vicino. Spero che questo video sia stato interessante per te. Come al solito, se hai dubbi, domande e curiosità, commenta e io rispondo nel più breve tempo possibile. Ci vediamo settimana prossima. Ciao!